tutta colpa della Pupù. Questa mattina Ugo ha mangiato con gusto. Poi si è scaldato al sole in cima ad una grossa roccia. Ma ora a Ugo scappa la Pupù. Trovato un bell'albero sul quale appartarsi, si mette in posizione e poi, a cose fatte, si accorge che la carta igienica è finita. Oh, no! Allora Ugo cerca qualcosa di adatto allo scopo. Delle foglie? No, pungono. Del muschio? No, gli si sporcherebbero le zampe. Queste vecchie mutande potrebbero farmi comodo. Forse però appartengono a qualcuno e quel qualcuno potrebbe tornare a cercarle. Beh, ma sono tutte bucate. Abbandonata ogni titubanza, Ugo ne fa un buon uso. Alla fine le getta in un cespuglio e ritorna sulla sua sedia a sdraio. Ehi tu, vergognati! Chi ha parlato? Dico a te, ti ho visto, sai? Ugo scruta i dintorni. Nessuno. Che strano. Sono io, la tua coscienza. La mia coscienza? Chi? Cosa? Sono la vocina che si fa sentire nella tua testa ogni volta che fai una sciocchezza. Ma io non ho fatto niente. Ne sei sicuro? Assolutamente certo. Giuro in giuretta, mano sul cuore. C'erano, delle mutande. Lo sapevo! E da quando si possono prendere le cose degli altri senza chiedere? Che cosa ti insegnano a scuola? Dimmi, su, dimmi! Erano delle vecchie mutande piene di buchi. Ho pensato che qualcuno le avesse buttate via. Certo, e non ti è passato proprio per la tua zucca vuota che il suo proprietario le abbia semplicemente perse, eh? O che qualcuno gliele abbia rubate, Oppure che il poverino le avesse appena lavate e fosse andato a fare un giro nel bosco in attesa che il sole le asciugasse, Ugo si sente un verme. La vocina non ha tutti i torti. Tu sai che cosa devi fare, vero? Su, frega, non fare il lavativo, non voglio più vedere una macchia. E quando hai finito le stendi al sole ad asciugare per bene e poi sparisci per sempre. Lucertolone dei miei stivali. Vecchie mutande piene di buchi. La prossima volta me lo mangio. Ma dico io,